Di Umberto Saba, nella sera della domenica di Pasqua. Solo e pensoso dalla spiaggia i lenti passi rivolgo alla casa lontana. È la sera di Pasqua. Una campana piange dal borgo, sui passati eventi. Laure son miti, son tranquilli i venti crepuscolari. Una dolcezza arcana piove dal ciel sulla progenie umana. Le passioni sue fa meno ardenti. Obbliando, io penso alle leggende di Fausto, che a quest'ora era inseguito dall'avversario in forma di barbone. E mi par di vederlo, sbigottito, fra i campi, dove ombrosa umida scende la notte e lungi muore una canzone.